E' le piccare, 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 piccare E' la formica, e invece non è piccare mica Automobili che le politiche vengono a casa dal mondo E' ieri e lui per cui l'acquale Piccare, piccare, piccare! E lo ricononi del carnevale Piccare, piccare, piccare Chi fa il pianto? Chi fa il pianto? Piccare, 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 piccare Quale è l'onso? Quale è l'onso? Quale è l'onso? Dì l'onso! Lunata e l'acquale Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.